Ben ritrovati il nostro consueto appuntamento con diritti negati. Anche oggi abbiamo diverse richieste da parte dei nostri telespettatori, ad iniziare purtroppo dalle difficoltà, no, che si stanno incontrando per accedere alla piattaforma per la prenotazione dei vaccini anti-Covid. Insomma, per molte categorie, per molti soggetti fragili, per molti disabili purtroppo il vaccino al momento è un diritto negato. Ne parleremo di questo e di tanto altro ancora, perché abbiamo anche il testo del decreto sostegno, insomma parliamo anche del lato economico, no, dei contributi che spettano a determinate categorie. Lo faremo insieme al nostro avvocato Pierpaolo Rodighiero, responsabile del Codacons Cosenza. Bentornato, avvocato. Bentrovati, bentrovati. Dicevo, il vaccino al momento un diritto negato, so che anche da voi stanno arrivando tantissime segnalazioni, ad esempio pazienti oncologici che non sono più in cura nei reparti, che magari si curano a casa, non vengono inseriti, no, per fare il vaccino. Questa piattaforma ci si prenota, magari da Cosenza si viene mandati a Corigliano Rossano, a Crotone. Addirittura ci è arrivata la segnalazione di un nostro telespettatore, si è prenotato, rientra alla sua categoria nei fragili, da Cosenza a Reggio Calabria. Capiamo bene, insomma, Sì, che... stamattina addirittura, a parte il problema dell'approvvigionamento dei vaccini, però stiamo parlando di categorie fragili, proprio stamattina una signora di 98 anni lamentava il fatto che sono andati a domicilio a fare la prima dose di vaccino, la seconda dose si dovrebbe recare alla Mezzia Terme. Ecco, cioè, come 98 anni mi sembra agevole. Ma come è possibile fare ciò? Ecco, c'è una falla nel sistema. C'è una falla nel sistema, e poi il sistema che non ha considerato come certificare le persone fragili, per cui tutti coloro che la persona fragile quindi è tabellare, quindi è stato preso non so dove, una fredda tabella dove ci sono le patologie per cui è fragile, ma patologie che sono già state accertate. Certo. Chi è in una fase di regressione da una malattia oncologica, ma è comunque fragile perché comunque per i farmaci che deve assumere, eccetera, eccetera. Coloro che hanno gravi insufficienze respiratorie, benché non siano state ancora certificate, e naturalmente tutte queste persone non è che possono passare al vaglio di una commissione di prima istanza INPS, perché qua praticamente non possono passare mesi, perché sono fragili, e la difficoltà, il buco del sistema, che come al solito, soprattutto nel meridione, non si riesce a stabilire chi è il responsabile. Certo. Tant'è vero che non basta a certificare la fragilità delle persone dal punto di vista sanitario per i vaccini del medico curante, che è la persona che meglio conosce più di chiunque altro la condizione sanitaria del proprio paziente, per cui non basta ciò, e certo, quindi c'è uno scaricabarile di responsabilità, e quindi manca proprio anche l'individuazione del referente. Ricordiamo sempre che per ricorrere all'autorità giudiziaria perché il vaccino, soprattutto per le persone fragili, praticamente è un rimedio salvavita, bisogna comunque avere un provvedimento di rigetto, una risposta negativa, per cui io consiglio a tutti quanti che comunque di far inviare online dal proprio medico di famiglia lo stato di salute, dove si certifica, diciamo, la fragilità della persona, e poi naturalmente verrà data una risposta negativa, e su quella si può poi impugnare, perché non è nemmeno il medico di famiglia, non c'è un automatismo fra richiesta del medico di famiglia e quindi che uno è abilitato a essere vaccinato prima degli altri, in quanto è portatore di una fragilità, diciamo, dovuta da patologia. Quindi noi intanto abbiamo una telefonata, vengono fatte tante segnalazioni, no? Quello che non va in questa piattaforma pensata proprio per accelerare sulle vaccinazioni, però abbiamo visto che ci sono tantissimi intoppi, quindi chi di competenza, chi di dovere, insomma, dovrebbe raccogliere, certo, tutte queste perché è una istanze. raccolta dati, però dovrebbe raccogliere anche
il problem solving, cioè risolvere questi problemi. Non ci vuole un decreto ministeriale per risolvere questi problemi territoriali. Certo. Poi capiamo bene che la pandemia è una... Chiaramente ci troviamo in una situazione completamente nuova, devastante chiaramente, magari si faranno quegli aggiustamenti in corso d'opera, se c'è qualcosa che non va allora si interviene, ma bisogna intervenire tempestivamente. Intanto salutiamo chi è in linea, pronto? Pronto? Abbiamo la telefonata? Pronto? Pronto? Buonasera. Buonasera, da dove ci chiama? Da Cosenza. Benvenuto. E vorrei parlare con l'avvocato. La sta ascoltando, prego. Eccolo. Allora, se intanto abbassa il volume del televisore, ecco, se abbassa il volume del televisore gentilmente, altrimenti non riusciamo a capire bene quello che dice, ok? Grazie. Ci ascolti? Perfetto, ci ascolti attraverso la cornetta del telefono e faccio la domanda. All'avvocato voglio sapere gentilmente, uno che in cassa integrazione i contributi vengono dati o no? Certo. A fine pensione. Certo, queste sono delle garanzie che non sono toccate dal periodo diciamo di crisi aziendale che quindi porta alla cassa integrazione. Quindi non venite in qualche modo leso ai fini pensionistici. Voleva aggiungere altro? Pronto? No, forse è stato chiarissimo, insomma. Però è chiaro, non si perdono le prestazioni dal punto di vista previdenziale. Ecco, questo è importante. Contributivo, certo. Previdenziale, quindi il contributo che si dà comunque al lavoratore. Intanto parliamo anche del decreto sostegni, abbiamo i nostri consulenti, no, che sicuramente ci daranno delle spiegazioni proprio su quanto è stato deciso. Intanto abbiamo una telefonata, poi salutiamo Cristian Scalmazzi e Mariella Ippolito. Pronto? Pronto, buonasera. Salve, da dove chiami? Sono Luigi Quartucci, chiamo da Cosenza. Benvenuto. Ho avuto modo di avere un parere da parte dell'avvocato alcuni giorni fa perché mi era stata respinta dall'INPS la domanda di pensione perché l'INPS stessa mi offriva praticamente una cosa fuori di legge, farmi assumere per 2 mesi, farmi licenziare, eccetera, eccetera. Ho seguito il consiglio dell'avvocato e sono andato da padronato e abbiamo intrapreso un'altra linea. Che sarebbe quota 100 di cui godo tutti i diritti. L'INPS si è premurata di mandarmi una lettera dicendomi che io sono iscritto presso l'Ente Nazionale di Previdenza e Assistenza per gli impiegati dell'agricoltura. Ora, questa iscrizione risale a gennaio del 2079, non è cancellabile come mi hanno detto da parte dell'Empaia e l'Empaia stessa non è un ente che eroga contributi. L'Empaia era il referente del mio TFR e sono rimasti allucinati e allibiti da questa risposta dell'INPS che anziché guardare meglio la pratica si è premurato di scrivere ha perso tempo a scrivere questa lettera procurandomi ancora ritardi. Io sono 2 volte che vengo bocciato per la pensione. Non esiste da parte dell'Empaia una procedura per cancellare la mia matricola. Esiste dal 79 ad ora io sono stato assunto e riassunto di licenziato nel settore agricolo più volte, ma questo non inficia i miei contributi, cioè l'Empaia non mi ha mai dato contributi, mi ha elargito il TFR e il fondo a risparmio e sono fermo con l'Empaia dal 31 dicembre del 2019. Sì, quello che vi consiglio che è una questione complessa, ma diciamo deve seguire una procedura. Vedete che voi dovete comunque, questi dinieghi di fatto da parte dell'ente previdenziale, dell'INPS, bisogna impugnarli però, cioè non teneteveli nel cassetto, per cui bisogna reagire a questo che hanno scritto e quindi tramite azione giudiziale.
quindi sicuramente vi hanno già prospettato presso il patronato dove siete andati, diciamo, quello che dovete fare anche dal punto di vista giudiziario, perché altrimenti lo scambio epistolare di lettere, però ecco, non è quello, adesso bisogna agire, perché la richiesta l'avete fatta, di fatto non è stata accolta, per cui vi consiglio prima la fase amministrativa e poi la fase giudiziale, però bisogna intraprenderla. Certamente, avvocato, però le vorrei dire una sola cosa. Da Roma sono rimasti allibiti e mi hanno proposto di richiedere, cosa che ho fatto, un certificato di servizio. Non so a che cosa possa servire, ma mi hanno detto l'INPS sa perfettamente che l'Empaia non è un ente che distribuisce contributi. Perché adottano queste obiezioni? A perdita di tempo, anziché preoccuparsi cioè, da cittadino rimango allucinato da queste cose. E anche dare disturbo a lei e privare a qualcuno che deve fare domande più importanti, visto il Covid. Tutte le domande sono importanti perché per carità. Questo è il bene della vostra vita, diciamo, come ognuno che ha una necessità è il bene della vita. Il problema dell'INPS, dove vi hanno risposto, vi sono anche delle norme di legge, spesso e volentieri scantonano, nel senso che malinterpretano, non so se volutamente o involontariamente, diciamo, norme di legge, e quindi l'ente previdenziale di prima acchitto, cioè è sempre restio e va a vedere se concedere o meno, perché per amministrazione tutta interna all'INPS, ragion per cui non dovete crucciarvi della illogicità di questa risposta che vi ha dato, perché di fatto vi ha detto l'INPS che voi siete rimasti in questo modo, non avete praticamente contributi, non se ne versano, siete senza contributi, per cui non vi spetterà mai un trattamento pensionistico. In poche parole, con questa risposta che vi ha dato, ma ciò non è vero naturalmente. Ecco perché vi dico, deve passare praticamente da una fase amministrativa che è un precontenzioso con l'ente previdenziale, si andranno a fare i calcoli di quanto avete maturato e naturalmente poi la fase giudiziale che sarà seguita da un avvocato ovviamente. Per cui questa è la strada che dovete percorrere, senza perdere tempo fra le altre cose. Quindi dove siete andati, il patronato, vedete che come ogni patronato c'hanno anche il settore legale che sono molto competenti in materia previdenziale. D'accordo, la ringrazio. Figuratevi. Avvocato. Grazie a lei per aver telefonato. Grazie a lei, dottoressa. Grazie a lei, e poi lo ripeto, tutte le domande sono importanti, ecco, chiunque può intervenire in diretta perché sono tanti i problemi che quotidianamente affrontiamo, certo. Quindi non diamo una priorità, no, alle domande, ai problemi, assolutamente, noi siamo qui e vi ringraziamo come sempre per l'affetto che ci dimostrate. Intanto la ringrazio per aver telefonato, saluto Cristian Scalmazzi e Mariella Ippolito. Ecco il dottore Scalmazzi. Allora ci siamo finalmente, dottore Scalmazzi, vedo anche la dottoressa Ippolito. È stato pubblicato il decreto sostegni, allora arrivano un po' di soldi, un po' di aiuti? Ma ci siamo. Io dico che si inizia a muovere qualcosa, sicuramente non arrivano soldi. Sono tutti insoddisfatti di questo decreto sostegni, si tratta di misure che sicuramente non aiutano le imprese, lo abbiamo detto più volte che ci volevano delle forti iniezioni di liquidità per aiutare le imprese. Il problema vero è che il 40% che era destinato a chiudere, con questi sostegni non potrà fare che chiudere. E comunque, come ho detto più volte, quello che serviva era piuttosto che mandare dei soldi alle imprese, fare in modo che le imprese potevano riniziare a lavorare sospendendo quelli che erano gli adempimenti da un punto di vista fiscale e contributivo per quanto riguarda i pagamenti.
per poi magari riprenderli sotto forma di rateizzazione nel periodo post pandemia. Invece, in un momento così delicato, va bene, e arrivati a questo punto, io oggi mi interrogavo su una domanda. Vorrei capire in che stato di emergenza viviamo. Perché se uno stato di emergenza, un'impresa scrive all'INPS chiedendo la rateizzazione di somme che nel corso del 2020 non è riuscita a pagare e l'INPS gli risponde non ti posso rateizzare perché su una precedente rateizzazione risultano 14 euro da pagare. Oppure, come stiamo vedendo in questo momento, l'INPS sta inviando lettere ai cittadini dove dice di aver corrisposto i bonus dei precedenti decreti non spettanti e che gli stessi devono essere restituiti. Come Allora, devono essere restituiti? Cioè prima danno e poi se li riprendono? Come funziona? Cioè è questo? Allora, purtroppo sì, perché loro non hanno fatto delle verifiche puntuali per far arrivare immediatamente gli aiuti e oggi la problematica qual è? Che stanno iniziando ad inviare le lettere per il rimborso di tali somme. Si possono chiedere delle somme indietro se stiamo discutendo di come far arrivare ulteriore liquidità alle persone? Stiamo parlando dei contributi Covid che sono stati erogati a marzo dell'anno scorso. Allora, io dico che abbiamo perso il buonsenso. Io speravo che avere alla guida del governo una delle persone più influenti al mondo si poteva contribuire attraverso la sua guida ad avere, non dico degli aiuti, ma di avere misure più intelligenti e capaci di apportare benefici all'interno dei territori. Invece abbiamo pensato solamente a stanziare 11 miliardi per le imprese. Non diamo ulteriori soldi alle imprese, però abbiamo pensato di rafforzare le somme da destinare al reddito di cittadinanza, perché giustamente, siccome stiamo facendo chiudere gli imprenditori, invece di darglieli come sostegno sull'impresa, glieli diamo con il reddito di cittadinanza, in quanto hanno previsto che nel 2021 ci saranno nuove e numerose richieste di reddito di cittadinanza. Questo purtroppo non va bene. Quando si tratta di dare, purtroppo siamo obbligati a dare. Quando dobbiamo ricevere sotto minaccia. Non so se avete letto le misure che ci sono all'interno del decreto legge, ma una delle misure, che è l'unica che adesso è partita, perché ancora per le altre misure è necessario dover aspettare le relative note di attuazione dai vari ministeri e enti che sono preposti alla gestione delle domande. L'unica che partirà giorno 30 è l'Agenzia delle Entrate con la piattaforma per quanto riguarda il sostegno alle imprese. Parte questa piattaforma e giustamente il fisco cosa si guarda bene di dire alle persone? Vedete che ci saranno dei doppi controlli sia in fase di erogazione che post erogazione. Quindi, prima di presentare la domanda, pensateci bene, perché se avete delle irregolarità i soldi non ve li diamo. Allora, ci fermiamo per il momento qui perché abbiamo una telefonata, perché poi dobbiamo approfondire un po' quello che viene evidenziato nel decreto sostegni. Pronto? C'è la telefonata? È caduta la linea. Allora, volevo far intervenire anche la dottoressa Ippolito perché tra poco volevo chiedere anche al dottore Scalmazzi, insomma, se c'è questa sorta di minaccia, no? Sì, accedi alla piattaforma, però stai attento, se hai qualche piccola irregolarità, no? Insomma, ti viene bloccato tutto, ti controlliamo. Volevo capire se qualche impresa, no? Coraggiosamente accede a questa piattaforma, lo chiederemo tra poco al dottore Scalmazzi, però volevo far intervenire la dottoressa Ippolito perché tra le misure c'è anche la cassa integrazione Covid, giusto? È stata prorogata, giusto? Sì, allora, diciamo che i malcontenti ci sono anche dal punto di vista lavoratori, perché sì, c'è stata la proroga per quanto riguarda la cassa integrazione, ma
prorogata la misura, però l'erogazione del denaro avviene in tempi sempre molto molto lunghi. Quindi i lavoratori si lamentano perché giustamente non possono beneficiare di ulteriori sussidi, quali ad esempio il reddito di emergenza che è stato prorogato per 3 mensilità. Quindi giustamente avendo una forma previdenziale che dovrebbe pensare diciamo, a dare già un mantenimento in questo periodo di pandemia, sono scoperti, quindi non ricevono regolarmente i pagamenti, quelli che ricevono sono comunque insufficienti e oltretutto hanno il vincolo di non poter accedere a nessun'altra forma di beneficio. Non possono avere nemmeno i buoni spesa che sono erogati dai singoli comuni, per cui il malcontento non è solo lato impresa ma è anche lato lavoratori. Allora io la interrompo perché abbiamo la telefonata e poi continueremo a parlarne chiaramente. Pronto? Pronto? Salve, da dove ci chiama? Sì, buongiorno. Da dove Io sono chiama? Trulia Pascolini, chiamo da Palermiti. Benvenuta intanto. Grazie. Allora, noi abbiamo un problema. C'è mio marito che ha la residenza in Lombardia. Sì. E non le fanno qui il vaccino perché non ha residenza. Cosa dobbiamo fare? Abbiamo visto che insomma ci sono tanti problemi. Allora, signora... Non la sento però, avvocato... Non la sento, mi scusi. Allora, signora, facciamo così, ascolti la risposta attraverso il televisore, adesso sì? Riencanci la telefonata, daremo velocemente questa risposta perché purtroppo i problemi l'abbiamo visto. Sì, abbiamo visto che ci sono. Sta parlando una signora, non so che. Sì, abbiamo visto, signora la ringrazio per la telefonata, avvocato, quindi il marito residente in Lombardia, qui il vaccino non glielo fanno. Deve semplicemente tramite ASP e tramite il comune dove domicilia, perché sarà con la signora, comunicare questo cambio di residenza purtroppo. E comunque l'ASP di competenza del marito della signora, competenza territoriale, non competenza per residenza, è quella che deve comunicare e prendersi carico naturalmente che il cittadino domiciliato qui in Calabria, nella provincia presso l'ASP, e quindi il vaccino va fatto quindi qua. Deve recarsi all'ASP? Sì, deve fare la comunicazione perché la Regione Lombardia se lo trova caricato come destinatario del vaccino, sì. Però praticamente dove glielo va a fare, dove lo va a chiamare, se è qui in Calabria e rimane qui in Calabria per 1000 motivi, naturalmente deve comunicare all'ASP. Deve però comunicare sempre tramite enti, comune certo. E ASP, quindi comune perché dice è domiciliato agli effetti di legge nel comune dove risiede la signora con il marito, e l'ASP per dire lo incarico io. Allora, noi ci dobbiamo fermare pochi istanti per la pubblicità, torneremo tra poco. Ed eccoci di nuovo in studio, intanto stiamo ricevendo tantissimi WhatsApp da parte di persone che hanno difficoltà a fare il vaccino, parliamo non solo di categorie fragili, molte segnalazioni da parte di ultra ottantenni che hanno già fatto la prima dose del vaccino, però gli hanno comunicato a quanto pare che la seconda dose al momento non si può fare perché mancano le fiale, quindi c'è un po' di preoccupazione. Un nostro telespettatore ci scriveva: ma se passano i 21 giorni, i 27 giorni, poi è efficace questa prima dose del vaccino che ha fatto? Credo che insomma ci sia un po' di spazio, di margine. Ecco, quello che ci dicono, sì, che per immunizzare, per incominciare a immunizzare la prima dose già diciamo, però chiaramente si vive anche con questa apprensione. Perché anche questo è un disservizio per tanti motivi, non ci sono i vaccini purtroppo. Purtroppo dovrebbero arrivare, venerdì arriva il commissario Figliuolo qui in Calabria, quindi dovrebbe spiegarci. No? E la dice lunga che ci viene a trovare per primi, siamo la prima regione che abbiamo il piacere di risolvere un po' questi problemi. Qualche cosa di carattere organizzativo. Speriamo. Intanto salutiamo chi è in linea. Pronto? Pronto? È pronto? Salve, da dove ci chiama? E io chiamo da Cosenza. Benvenuta intanto, prego. Ben trovati a voi, grazie.
Prego. Allora, io vorrei porre una domanda all'avvocato, se è possibile. Prego, signora. C'è un articolo del Codice Penale riferito a soprusi e violazione a condotta libera che riguardano spazi limitrofi di confine tra due proprietari. Perché confini tra proprietari? Signor, sì, praticamente insomma il nostro confinante ha addossato proprio in prossimità del nostro cancello d'ingresso e addossato proprio a dei contatori di luce materiali ferrosi, che vorrei sapere insomma se c'è una legge, perché comunque a parer mio c'è anche un pericolo, perché è una zona, diciamo, è una casa ubicata in montagna e quindi diciamo che anche d'estate si sono verificati dei fenomeni, diciamo, fulmine che si sono scaricati proprio, diciamo, sui contatori che li hanno bruciati. Quindi adesso io vorrei sapere se c'è un pericolo, voglio dire, anche perché è una via d'ingresso, quindi io ho un nipotino, vengono, voglio dire, tutti i bambini lì e quindi voglio dire è proprio è l'accesso principale, quindi vorrei sapere se c'è un pericolo, voglio dire, oppure non lo so. Cioè praticamente ha appoggiato questo materiale ferroso al suo cancello, signora? Sarebbero proprio, voglio dire, quei cavalletti che servono, diciamo, per opere murarie, proprio addossati, e quindi siccome è imbassato è capitato che dei fulmini in piena estate, sì, ho capito, però è proprio addossato al cancello i contatori di luce che sono sì nella proprietà del confinante, ma che però sono proprio addossati al nostro cancello d'ingresso. Addossati, appoggiati penso di no, perché il cancello è di vostra proprietà, penso che nessuno... Sono proprio, diciamo, nella loro proprietà, però comunque proprio in vicinanza, diciamo, del cancello d'ingresso. Bisognerebbe vedere i luoghi. Allora, anche le persone sì, signora... per accedere alla casa cioè, c'è il passaggio principale. Allora. Sì, naturalmente vi spiego come funziona in generale. Tutte le norme che ci regolano sono molto astratte e generali, le norme che ci regolano, per cui ogni volta, ogni articolo a cui voi facevate riferimento, bisogna andare a vedere se la fattispecie, se la fotografia del vostro problema, dove la dobbiamo andare a incesellare, in quella fattispecie o in quell'altra. Naturalmente, se diciamo questo accatastamento che si usa più per il legno, ma questo cumulo di materiale ferroso rappresenta di per sé un pericolo perché potrebbe trasbordare nella vostra proprietà, si potrebbe agire civilmente anche con un provvedimento d'urgenza, però vanno valutate tante cose. Oltre lo scempio è un oltraggio alle bellezze paesaggistiche. Sì, ma qui andiamo in un altro discorso, per cui non si può prescindere, signora, non si può prescindere. Se c'è un pericolo imminente perché si trova vicino a contatori di corrente, eccetera, eccetera, sono tutte delle cose da valutare e naturalmente, obbligatoriamente, signora, vi dovete rivolgere a un legale perché valutando com'è la situazione vi può consigliare anche l'azione da intraprendere, una diffida, una mediazione presso un organismo per cercare una composizione bonaria, oppure naturalmente ricorrere presso il tribunale competente. Perché bisogna risolverlo? Bisogna risolverlo, però ci vuole sempre, non si può prescindere naturalmente da un esame dello stato dei luoghi, insomma, di che cosa stiamo parlando e come questa problematica, questo pericolo che potrebbe essere imminente, come lo si può, vi ripeto, mettere dentro una fattispecie sicuramente non legittima o in quell'altra. Diciamo che, ecco, così sulla base di un racconto vostro, per quanto veritiero, comunque naturalmente... C'è un pericolo oggettivo. Bisognerebbe vedere i luoghi. Sì, ma il pericolo oggettivo si può sanzionare subito, però è meglio che questo pericolo oggettivo in prima battuta lo valuti un legale.
quindi forse è Ma meglio anche con così. i vigili eventualmente. Ai vigili potete Possono fare anche... senz'altro, la denuncia la potete fare ai vigili, perché alla secondo locale, me, perché sì, locale. penso più ai vigili, perché al comune non penso, più ai vigili, Sì, vigili sì, urbani, ai vigili perché urbani vengono ad effettuare, diciamo, una verifica. vedono com'è questo stato dei luoghi, ma Sì, già sì, il fatto che certo, sono vicini a certo, contatori, perché certo, ricordatevi, certo, il materiale edile, compresi gli certo, attrezzi, certo, comprese le sì. strutture, le impalcature, non è che perché uno ha la proprietà di un luogo le può buttare in questo modo, quindi non funziona proprio in questo modo. Però, vi Certo. ripeto, sono tutte valutazioni che poi Appunto, devono e essere... commettere ciò che vuole, a danno anche Sì, però delle persone. vi ripeto, signora... Sì, infatti io mi sono rivolta pure ai vigili. Sì. Quando entrate in un discorso che cosa devo fare, è ovvio che entrate in un I quali hanno tecnicismo detto che noi giuridico... interveniamo a disgrazia avvenuta. No, vabbè, Mi viene da ridere. lasciamo stare ciò, ecco perché vi sto dicendo, vi conviene ecco, affidarvi a un legale comunque. Ecco. Certo signora, questo insomma è il consiglio del nostro avvocato. Io la ringrazio per aver telefonato e poi ci faccia sapere, perché è chiaro che bisogna vedere come sono Io ubicate. ringrazio No? voi, vi seguo sempre, Grazie. vi ammiro e quindi vi faccio i miei complimenti. Grazie, Grazie a voi. per il servizio che fate. Per il servizio che fate per noi cittadini incompetenti, tra virgolette. Assolutamente. Grazie mille, buona serata. Grazie per l'affetto che ci dimostrate, grazie sempre a tutti voi. Intanto abbiamo un po' di domande che ci sono arrivate anche sui nostri WhatsApp, ad esempio ci chiedono la pensione sociale, dopo quanto tempo fatta la richiesta viene erogata e l'INPS in che modo ti avvisa? Chi risponde? Allora, solitamente, poi dipende dai periodi, quindi da quando si fa diciamo, la richiesta, i tempi variano da 2 mesi a 6 mesi a 8 mesi e quindi avvisa nei modi con cui si è fatta la richiesta, tramite mail, tramite messaggio, tramite lettera non raccomandata. Quindi diciamo è questo, però è molto fluido, i termini sono molto fluidi. Quindi lettera non raccomandata è bellissimo. Perché, è bellissimo. perché così insomma c'è il tracciamento. C'è proprio il tracciamento, è bellissimo. E ciò avviene anche per essere sottoposti a visita. Ecco. Sempre con lettera non raccomandata. Ecco perché insomma si allungano spesso i tempi e spesso le persone non vengono neanche informate perché a volte queste lettere si perdono. Ecco, Sì, ci sono tanti, anche quello va rivisto il metodo si spera nella digitalizzazione, perché finalmente tutti i cittadini dovrebbero essere dotati di posta PEC, quindi posta certificata, regolarmente registrata presso un ente pubblico, in modo tale che non c'è possibilità di sbaglio, ognuno deve avere un recapito digitale. Gratis, quindi offerto gratis dalla pubblica amministrazione, in modo che si risparmia carta, si risparmia tanto, quindi anche facciamo un piacere all'ecologia, si risparmiano tempi, e quindi è tutto, ecco, ci sono tanti ancora... E le comunicazioni arrivano. E le comunicazioni, sì, perché dal dopoguerra che ancora si viaggia con la letterina, insomma, diciamo che non è... Quante segnalazioni abbiamo di lettere? Assolutamente, perché poi quando mandano le raccomandate rubano l'avviso per cui uno praticamente non viene a sapere nulla e quindi è costretto poi a fare opposizioni. Bisogna mettere mano anche su questo. Certo, intanto salutiamo chi è in linea. Pronto? Pronto, buonasera, io chiamo da Cosenza. Benvenuto, salve. Allora, 3 punti e vi lascio subito. Punto primo, complimenti a tutto lo staff di Teleuropa Network perché è un anno che ci date sostegno, indicazioni e consigli utili per la pandemia. E questo va detto, con gli speciali, con tutto. E questo ve ne devo fare un vanto. Grazie. Punto 2,
ci tengo sempre a ricordare la vergogna che ancora continua del reddito di cittadinanza e il reddito di emergenza, che viene dato ovviamente al 70% di chi ne ha bisogno, ma c'è il 30% che non ne ha bisogno e che ci lucra, continuando a lavorare in nero, anzi non ne vogliono più sapere di lavorare assicurati, perché è un'America troppo grande che giustamente sfruttano, perché nessuno fa i controlli, quindi diciamo che è da stupidi andarsi a lavorare assicurati, almeno per adesso. Punto 3. Il dottor Miozzo, che fino a 5 giorni fa ha coordinato il comitato tecnico scientifico, che va a dire che hanno in mano nemmeno il 10% della situazione scolastica, no? Ma in che mani siamo capitati? Proprio oggi hanno chiuso un'altra scuola a Saporito di Rende per un docente. Io dico, bene ha fatto ieri il sindaco di Catanzaro che si è ribellato all'ordinanza del TAR e ha richiuso le scuole. Io vorrei soltanto una cosa, questi genitori ci possono mettere la faccia, nome e cognome, questi che fanno i ricorsi, perché guardate, io sospetto che ormai non è più una cosa, è una cosa a dispetto politico, a guerra politica. Ma guardate che nelle scuole c'è una situazione, e poi non vi disturbo più, c'è una situazione drammatica, c'è una situazione drammatica. Vi potete fare un giro, perché io vi posso lasciare nome, cognome, recapito telefonico, vi potete fare un giro scuola per scuola, perché c'è una situazione drammatica. Io vorrei soltanto spiegato il motivo di tutte queste persone, di associazioni, del TAR, del presidente del TAR, che si ostinano col voler tenere le scuole aperte. Ma il problema dei bambini che stanno male anche psicologicamente, ma non è che la mancanza della scuola, forse è la mancanza di affetto familiare, perché le famiglie non ci sono più. Infatti il risultato è questo, ricorso al TAR per far aprire le scuole. Tutto questo. Buonasera, scusate. Io la ringrazio per questo suo intervento, perché questo è uno spazio in cui i cittadini possono liberamente esprimere il loro pensiero. Chiaramente sul fatto delle scuole chiuse, aperte, il dibattito è apertissimo, il dibattito e a parte questo, che poi ha molto a che fare con l'andamento epidemiologico, il telespettatore poi la grossa verità è quella che diceva prima, perché praticamente si è creata una guerra fra poveri con diseguaglianze di aiuti, perché ci sono i cassi integrati che arrivano, cioè adesso si stanno ponendo che cosa devono dichiarare i cassi integrati nei loro modelli di dichiarazione dei redditi annuali, che sono in cassa integrazione ma si devono preoccupare di andare a dichiarare che sono 4 mesi che non ricevono la cassa integrazione, quindi hanno adempimenti fiscali da compiere, no? Però non hanno ricevuto alcunché e giustamente loro che cosa dicono? Noi non accediamo a nessun sussidio, però i soldi per altri, quindi hanno creato una guerra fra poveri, perché dicono chi piglia il reddito di cittadinanza è abilitato anche al REM, è abilitato anche ai sussidi che fanno i comuni, quindi buoni spesa. Sì. Chi invece è in cassa integrazione è un dipendente in cassa integrazione, quindi non ha diritto a nulla. Quindi. Però non è, perché chi è in cassa integrazione penso che come tutti gli italiani mangia 3 volte al giorno. Certo. Quindi le bollette le paga mensilmente, se ha un vitto lo paga mensilmente, una rata di mutuo lo paga altrettanto. Quindi diciamo che ci sono tutte queste, e il telespettatore ha ragione però, e infatti, ci sono tutte queste discronie. No? Certo, che lo diceva pure prima la dottoressa Ippolito, sì, hanno prorogato la cassa integrazione Covid, però insomma ancora i pagamenti arrivano. I pagamenti non arrivano. Arrivano in ritardo. Intanto salutiamo chi è in linea. Pronto? Pronto? Sì, pronto. Salve, da dove ci chiama? Da Colosimi. Benvenuto intanto, prego. Salve, buonasera, sono Damiano Mirabelli, chiamo da Colosimi. Sì, salve. Sì. Complimenti per la trasmissione. Grazie. Allora, io volevo intervenire in merito alla circolare delle esenzioni ticket. È una battaglia che sto facendo da diverso tempo per quanto riguarda il rinnovo delle esenzioni ticket, perché è inverosimile che solo adesso si accorgono durante il periodo della pandemia che forse il rinnovo si può fare online. Bravissimo. Quindi vi inviterei, anzi, visto che siete proprio un programma specifico che dà voce alle persone, in più le informa,
perché tanti anziani non hanno la possibilità di andare su internet, non sanno che vuol dire internet e come dire, informarsi. Dovrebbero essere quei punti di appoggio i medici, i comuni, i servizi sociali a divulgare le notizie. Tant'è che io mi permetto, vista la mia, come dire, attività di volontariato pure, di dire all'istituzione: perché solo oggi, che in periodo di pandemia si fanno le proroghe online, non avete pensato a tutti quei disagi che sono stati creati, quei poveri cristi, io li chiamo cristi, che su via Fiume, sotto la pioggia, stavano per il rinnovo. Si scadeva il 31 di marzo, veniva rinnovato il ticket a giugno, se tutto andava bene, privandoli di quel diritto fondamentale, articolo 32 della Costituzione, il diritto alla salute. Allora io dico, visto che la vostra trasmissione è ascoltata da molti, vorrei dirvi, cari politici che oggi ci governate, caro commissario Longo, fate in modo che la politica, le istituzioni, la burocrazia siano a servizio dei deboli, che spesso e volentieri rinunciano a un loro diritto proprio per la burocrazia farraginosa che c'è. Così come ad esempio sta succedendo la stessa cosa per quanto riguarda il senatore Morra, ma tutto sommato il senatore Morra ha, come dire, ha abusato, tra virgolette, del suo ruolo istituzionale per fare delle dimostranze. Ma io le dico da cittadino comunque che spesso e volentieri noi cittadini stiamo giornate intere al telefono a chiamare quei numeri dell'ASP e non ci risponde nessuno. Pure io sono stato soggetto a farmi il tampone, mi è stato detto scrivi PEC, scrivi mail, ti verrà dato, ma medesimiamoci, uno che non conosce nessuno, ha difficoltà, tra virgolette, deve morire nell'abbandono delle istituzioni. Ritorno con le esenzioni ticket, vi pregherei di farvi portavoce, perché le esenzioni ticket, chi ha diritto adesso deve fare un'autocertificazione. Sicuramente quei poveri anziani, i disoccupati che non so se lavorano o hanno cambiato il loro reddito, sanno che bisogna fare un'autocertificazione. Quindi gentilmente, visto che le istituzioni non lo fanno, vi pregherei, vi inviterei di fare sì che le istituzioni preposte si mettano a disposizione di informare i cittadini. Complimenti a tutto lo staff di TEN e tutte le persone che intervengono, l'avvocato e gli altri collaboratori. Buon lavoro e grazie. Grazie a lei. Sì, in effetti in un periodo sospeso, quello della pandemia, tutto si fa online, si fa lo smart working, si fa tutto, no? Però paradossalmente c'è stato un ritardo pauroso. Certo. Pensavamo che non lavorare allo sportello avrebbe portato, diciamo, più velocità, però, e quindi senza gente, però stiamo osservando ritardi incredibili, che è un paradosso. Certo. Quindi non avere, diciamo, la pressione delle persone prima della pandemia, adesso che non c'è più dovrebbe essere accelerato il lavoro, invece c'è stato un ritardo, come coloro che devono usare, diciamo, i servizi della pubblica amministrazione si sono resi conto, ritardi incredibili, che è paradossale rispetto al lavoro fatto al domicilio. Certo, quindi ma diceva bene, insomma, aiutare, no, le persone. Sì, ma aiutare, sappiamo benissimo che l'autocertificazione, quindi dovrebbero farsene carico, anche se non è di loro propria competenza, i medici famiglia, i famosi assistenti sociali, che dovrebbero avere la fotografia del territorio per quanto riguarda le situazioni, i problemi familiari, i problemi di fragilità e, diciamo, anche tutto ciò. I servizi dell'ASP che servono per effettuare protocolli terapeutici presso le persone anziane, le persone che hanno particolari patologie. Ecco qui, attivare i numeri. Vi posso dire una cosa, noi abbiamo fatto a campione, abbiamo provato a telefonare all'ASP per richiedere un tampone, ebbene 50 minuti e ci è andata bene. Ok, quindi, ci dobbiamo fermare pochi istanti. Perfetto. Per la pubblicità, rimanete con noi. Ed eccoci di nuovo in studio. Io volevo di nuovo il dottore Scalmazzi, sempre sul
decreto sostegni, ci sono aiuti alle imprese, ci sono le 5 fasce di indennizzo e non solo, però quello che mi incuriosiva, dottore Scalmazzi, no, è che viste le condizioni, no, per accedere a questa piattaforma, ci sono al momento delle imprese interessate, no, a fare la domanda? Le imprese interessate ci sono, perché in questo momento è molto di più la fame e la volontà di uscire dai problemi e rimettere in piedi le imprese, piuttosto che la cioè diciamo la paura di essere minacciati di eventuali controlli. Perché io vorrei dire una cosa: qual è quel povero che sta morendo di fame, che trovando un pezzo di pane non lo raccoglie per mangiare? Beh, è chiaro. Quindi come bisogna fare per accedere? Ecco, ha detto, andiamo un po' sul pratico. Allora, la piattaforma dell'Agenzia delle Entrate verrà aperta giorno 30, quindi dal giorno 30 tutti i potenziali imprenditori potranno presentare la richiesta di sostegno all'Agenzia delle Entrate. Come nei precedenti ristori è stata prevista una soglia minima di ristoro. Che cosa significa? Che coloro che esercitano un'attività sotto forma di partita IVA in forma individuale riceveranno almeno 1.000 euro. Chi invece esercita l'attività sotto forma di società o associazione avrà un contributo minimo di 2.000 euro. Quindi cosa significa? Che in base ai conteggi che verranno fuori dai calcoli che hanno elaborato i tecnici del Ministero, l'imprenditore singolo potrà percepire almeno 1.000 euro e l'impresa collettiva almeno 2.000. Veniamo a questi calcoli. Allora, per poter ricevere anche il contributo minimo, bisogna che il contribuente abbia subito un calo del fatturato, state bene attenti perché è un calo del fatturato importante, di almeno il 30%. Significa che tutti coloro che hanno subito un calo del 29, del 25, del 23, pur avendo subito delle perdite, rimangono fuori da questo sostegno. Quindi la prima discriminante che deve verificare l'imprenditore o il consulente dell'imprenditore è il calo del fatturato. Come va verificato? Bisogna prendere il fatturato già dichiarato per l'anno 2019 e confrontarlo con il fatturato dell'anno 2020. Se il fatturato del 2020 è diminuito del 30%, allora l'imprenditore potrà chiedere al suo consulente o direttamente potrà accedere con le sue credenziali rilasciate all'Agenzia delle Entrate alla piattaforma IVA e corrispettivi per poter trasmettere questa famosa istanza. Allora, pensate che sia finita qui? Non è finita qui, perché che cosa succede? Succede questo: una volta che abbiamo verificato il calo del fatturato, bisogna verificare la misura di questo calo del fatturato per poter determinare se si ha diritto a quel contributo minimo di 1.000 o 2.000 euro oppure si ha diritto a un contributo superiore. Tenete presente che nella domanda questi dati vanno solo ed esclusivamente autocertificati, quindi sarà l'imprenditore ad autocertificare i dati. Che tra l'altro, siccome in Italia ormai da 2 anni, e questo è il terzo anno di applicazione, abbiamo la trasmissione telematica per la quasi maggior parte dei contribuenti, sia delle fatture da un anno, e questo è il secondo anno, anche dei corrispettivi telematici, c'è poco da verificare, perché l'amministrazione finanziaria, basta che si collega sul profilo del contribuente, può verificare tranquillamente le fatture che ha emesso nell'anno 2019 e nell'anno 2020. Però la responsabilità, come sempre, quando in Italia si tratta di fisco, viene ribaltata sotto forma di autocertificazione sul contribuente. Allora,
stavo dicendo, quindi ritorniamo indietro, quindi il nostro contribuente ha verificato che c'è il 30% di calo del fatturato. Quindi che cosa andiamo a verificare? Allora, andiamo a verificare la data di attribuzione della partita IVA. Se la partita IVA è stata attivata dall'1/1/2020 al 23 marzo 2021, praticamente l'impresa, se rientra in questo periodo temporale in cui è richiesto l'attivazione della partita IVA, riceverà un contributo minimo, quindi non dovrà fare alcun conteggio. Perfetto, insomma. Vuole aggiungere qualcosa, dottore Palmazzi? Ecco. Che cosa succede? Invece, per chi è in esercizio da prima di questa tale data, lì si entra nelle percentuali di calcolo. Allora, l'imprenditore cosa dovrà fare? Dovrà prendere il fatturato del 2019 e dividerlo per 12. Poi dovrà prendere il fatturato del 2020 e dividerlo per 12, e sulla differenza tra il fatturato 2019 e 2020, che è la perdita che si è determinata, che ricordo deve essere non deve essere inferiore al 30%, che cosa succede? Andrà a ricevere il suo sostegno, che badate bene è un sostegno pari al 60% della perdita, che cosiddetto in un primo momento gli imprenditori hanno iniziato a chiamare in associazione, hanno iniziato a chiamare i commercialisti e quant'altro. Dice, avete sentito, il governo ci dà il 60% di rimborso. Sì, della perdita ti rimborsano il 60%, ma di un valore medio mensile. Quindi se io su 100.000 euro del 2019 nel 2020 ho fatturato 50.000 euro, a fronte di una perdita di 50.000 euro riceverò solo 2.500 euro, perché il 60% viene determinato sulla media dei 50.000 euro diviso 12, quindi il 60% di questa media. Quindi l'imprenditore, a fronte di una perdita di 50.000 euro, e lo voglio sottolineare, andrà a ricevere un sostegno di appena 2.500 euro, che se parliamo di alcuni tipi di attività non ci coprono nemmeno le bollette, visto che a gennaio e febbraio dovevano avere i sostegni, siamo arrivati ad aprile, quindi se io non ho avuto i soldi, ho 3 mensilità di bollette, luce e gas da pagare, e soprattutto è vero che abbiamo abbandonato i codici Ateco, ma non abbiamo creato un sistema equativo di sostegno alle imprese per i costi che effettivamente sostengono. Quindi coloro che stanno pagando di più, che sono coloro che operano nella filiera della ristorazione, palestre, teatri, attività che stanno lavorando pochissimo, con molti disagi, attività che non stanno lavorando proprio, prenderanno delle somme irrisorie. Ho capito, però insomma, se non sbaglio, per il sostegno alle imprese è previsto anche un intervento diretto proprio a ridurre i costi delle bollette elettriche. Ci potrebbe essere questo anche? Allora, questo era stato previsto anche con i precedenti sostegni, ma è rimasto sulla carta. Tenete presente che il decreto legge, così come è stato pubblicato il giorno 22 di marzo, ha bisogno ancora di oltre 20 emendamenti affinché quanto è scritto nel decreto possa essere poi messo in atto. Voglio fare presente una cosa. Nel decreto legge è stata prevista comunque lo slittamento delle rate per quanto riguarda il saldo e stralcio e la rottamazione, sì. Quindi per le rate del 2020 c'è tempo per pagare entro il 31 di luglio e hanno dato la possibilità poi di pagare entro novembre 2021 le ulteriori rate del 2021 che si sommano a quelle scadute del 2020. Ok, abbiamo intanto una telefonata. Pronto? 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 Pronto, buonasera. Salve. Sono da Castroville. Prego. Ogni tanto vi seguo. Ecco. Ci segua sempre, non ogni tanto. Posso parlare? Certo, signora, intanto la ringrazio per l'affetto. Ecco. Prego. Siccome che stanno arrivando certi bollettoni di luce, no? Io ho chiesto, no, di venire a vedere il contatore, se il contatore va bene. Hanno detto che ci vogliono 50 euro per venire a vedere il contatore. Ma è possibile? È possibile, avvocato? Sì, è possibile. Una persona anziana hanno mandato 110 euro.
Hanno mandato? Che devo fare? La pensione la dobbiamo dare a loro. Quanto vi hanno mandato, signora? Quanto deve pagare? 110 euro e l'altra volta 81 euro. Su una pensione minima, Ma che deve fare? è chiaro, certo. Allora, che bisogna farlo? vi dovete recare a un CAF perché dal 2021 il bonus energia elettrica e gas è garantito anche a coloro, fino a coloro che hanno un reddito ISI inferiore a 20.000 euro, per cui una larga fascia di popolazione, per cui anche telefonicamente se segnalate un CAF, ecco, voi potete avere già un bonus energia e un bonus gas che prima era riservato soltanto ai beneficiari del reddito di cittadinanza e pensione di cittadinanza. Poi per quanto riguarda le bollette elettriche, lo sappiamo e lo andate a leggere anche là, che il 70% è di tassazione, per cui voi consumate il 30% di quello che... Perfetto, il 70% è tutta tassazione. Per controllare il misuratore, quindi di corrente, no? Quindi il contatore, bisogna pagare. Se c'è l'anomalia vi rimborsano le somme, però il controllo, no, il controllo che vi fanno lo vogliono pagato. Tenete presente che se voi avete un contatore vecchio ve lo dovrebbero sostituire. Quello perché... che hanno messo nuovo. E allora quello che è messo nuovo, signora, guardate, è molto difficile che non funzioni, perché hanno il controllo da remoto, loro istantaneamente controllano dalla centrale operativa, dalla sede, praticamente i consumi, per cui questi misuratori elettronici raramente sbagliano, ecco, e quindi... 450 kW, e che c'aveva una persona sola? No, perfetto. Ma come si fa? Dobbiamo morire di freddo, no, non dobbiamo riscaldarci più. Ma è ovvio che anche le categorie fragili dal punto di vista appunto dell'età dovrebbero essere tutelate con delle bollette sociali, come stiamo ripetendo da decenni ormai, quindi ecco, lo Stato che si fa carico di parte di queste spese di fornitura, perché i soggetti deboli economicamente praticamente non possono rinunciare a riscaldarsi o a cucinare o ad avere la luce accesa la sera. Semplicemente questo. Ricordatevi che in Italia già i cittadini di serie A e B sono ormai una realtà, non siamo tutti quanti uguali in Italia, come sapete, dal punto di vista dei diritti e quindi con tutto quello che ne discende. Se voi, al 100%. Se voi dovete fare, se voi richiedete la verifica, purtroppo il gestore se la fa pagare, ma se c'è l'irregolarità ve li rimborsa, signora. Ecco, quindi questo qui, se c'è l'irregolarità... Capisco anche la signora togliere da una pensione minima. Togliere da una pensione minima, ecco. Alcuni gestori però che cosa fanno? Alcuni gestori che fanno? Però questo pagamento se lo fanno a dilazionare nelle bollette. Se vengono, controllano ed è tutto a posto. Se invece c'è un'anomalia non vi fanno pagare niente. Però purtroppo così è. Purtroppo questo è l'iter. Signora, io la ringrazio sempre per la... Poi scusate, un'altra cosa, date sulla linea. Prego. Se uno non si può vaccinare, è obbligatorio di vaccinarsi? No, non è obbligatorio. Non è obbligatorio, è consigliato. È consigliato. È consigliato. Lei ha 80 anni. Io siccome che ho un'insufficienza venosa alle gambe, come si fa? E il medico vi consiglierà, il vostro medico vi saprà consigliare se fare il vaccino o meno, però sempre il medico, perché ci sono una serie di vaccini che praticamente... non è obbligatorio. No, non è obbligatorio. Non è obbligatorio, signora, chiaramente è consigliabile farlo tutti questo vaccino. Va bene. Ringrazio. Signora, un abbraccio e come sempre grazie per voi, a tutti, per l'affetto che ci dimostrate. Allora, io volevo far intervenire la dottoressa Ippolito perché abbiamo visto un po' le luci e le tante ombre, posso dire, avvocato di questo
decreto sostegno, perché insomma leggendo i numeri sembra insomma che le imprese possano dormire sonni tranquilli, così come anche le famiglie, i lavoratori, però insomma ci sono, abbiamo visto analizzando, no? Ecco perché il nostro consulente, i nostri consulenti che ci svelano, no, i retroscena dei numeri che ci appaiono a noi. Però ci sono tanti inghippi, però vengono inserite, se non sbaglio, anche le start-up a questo punto, è così, cioè possono accedere ai ristori anche le start-up? Certamente sì, anche le start-up sono state inserite nei ristori. Sì, perfetto. Il dottore... Ma comunque riceveranno un contributo minimo. Ecco, contributo minimo, sempre 1.000 euro più o meno. 1.000 euro la partita IVA persona fisica, 2.000 invece chi è costituito non persona fisica, persona giuridica, insomma, ecco, che è da meno di un anno e quindi non può dimostrare uno storico, però stiamo parlando di spese di bollette. Ecco. Cioè, perché abbiamo visto che le bollette non vanno in lockdown, giusto dottoressa Ippolito? Esatto. Quindi diciamo il requisito, proprio il minimo, quindi i 1.000 euro per le ditte individuali e le 2.000 euro invece per le società. Poi brevemente volevo ricordare, visto che prima abbiamo parlato di scuola, che fino al 31 marzo si può presentare la domandina per il bonus studenti. Sì. È un buono che viene dato da 200 a 500 euro. Per chi ha un ISEE sotto i 20.000 euro. Quindi tutti gli studenti delle scuole superiori possono naturalmente presentare domandine, c'è tempo fino al 31 di marzo. Quindi visto l'imminenza della scadenza, insomma, mi andava di ricordarlo. Poi per quanto riguarda le altre misure, dovrebbe quindi settimana prossima partire il caricamento dei 3 mesi per quanto riguarda il reddito di emergenza, che comunque risulta incompatibile con il reddito di cittadinanza. Quindi per chi già percepisce il reddito di cittadinanza il REM non lo può fare. Ci tengo a dirlo perché in molti chiamano pensando che le due misure siano cumulabili, invece non lo sono. Quindi ecco, il requisito base, che era stato detto tanto tempo fa, rimane questo: incompatibilità tra le due misure. Poi ci sono dei casi eccezionali, ma sono sempre da... Abbiamo perso la voce della dottoressa Ippolito, adesso la ripristiniamo, l'avevamo persa, comunque insomma il concetto è stato chiarissimo. Intanto c'è una domanda, avvocato, ci chiedono lumi sul bonus luce, cioè l'ISEE a quanto deve ammontare? Quello che avevamo prima, bonus luce, questo... Un attimo, stiamo un po', ci sono un po' di problemi anche di audio, di microfono, insomma stanno arrivando tantissime richieste, no? Proprio sia sul reddito di emergenza, reddito di cittadinanza, ma anche gli altri bonus, perché lo diceva bene il dottore Scalmazzi, insomma quando si è in una situazione di necessità, di bisogno, chiaramente si cerca di intercettare, no, tutti gli aiuti che sono messi a disposizione. Allora, il nostro telespettatore ci chiedeva appunto, per avere il bonus sulla luce occorre un ISEE inferiore a 20.000 euro? Allora, 8.266 è quell'ordinario, non bisogna andare. C'è però che la famiglia numerosa, quindi diciamo che madre, padre e 4 figli, ci sono dei moltiplicatori e si arriva fino a un massimo di 20.000 euro di ISEE, però sono i soggetti, diciamo, le famiglie numerose, altrimenti quello standard sono esattamente, lo leggo dalla norma, 8.265 euro, indicatore ISEE, non superiore. Perfetto. Quindi quello standard. Poi se il caso, ecco, famiglie numerose, ecco, eccetera, eccetera, si aumenta fino a 20.000 euro, il massimo che si può avere 6 persone, 4 figli, madre, oppure nel nucleo familiare 6 persone, e quindi si arriva fino a 20.000 euro.
Perfetto, insomma il nostro telespettatore non riusciva a prendere la linea, quindi noi abbiamo attivato anche il sistema di messaggistica proprio per ovviare a questo inconveniente, perché sono davvero ogni settimana tantissime le persone che ci chiamano. Chiaramente chiediamo scusa se non riusciamo a far intervenire tutti, però davvero sono tantissime le domande, le richieste di aiuto che continuano ad arrivarci, però insomma cerchiamo di rispondere a tutti. Nel nostro piccolo di rispondere a tutti. Un'altra domanda: perché con il reddito di cittadinanza non si ha diritto all'aumento dell'invalidità civile? È così? Chi può rispondere? I nostri consulenti? La dottoressa Ippolito. Ok, allora per quanto riguarda sono delle misure tra di loro differenti, nel senso che chi percepisce il reddito di cittadinanza è una misura che naturalmente nasce per poter affrontare un determinato periodo, non può andare ad incidere sul riconoscimento per l'innalzamento dell'invalidità. Sono comunque due misure che sono distinte e separate, quindi assolutamente tra di loro non sono conciliabili. Ecco. Certo, anche perché il requisito, come dice la dottoressa Ippolito, il reddito di cittadinanza viene dato alle persone che sono utilmente collocabili al lavoro. Chi ha una invalidità tale da non poter essere utilmente collocabile al lavoro non avrà mai il reddito di cittadinanza, perché uno là, quindi ecco, come diceva la dottoressa, non sono, ecco, esatto, per cui è questo, tu percepisci il reddito di cittadinanza se sei utilmente collocabile al lavoro. Ecco perché i navigator, ecco perché i corsi di formazione, tutta roba che non è stata fatta, ecco perché l'avvio al lavoro, no? Ecco, perché se uno vuole lavorare ma non ha la possibilità perché non c'è lavoro, reddito di cittadinanza, avendone i requisiti economici naturalmente. Se ha un'invalidità poi ci sono altre provvidenze di Stato. Perfetto. Intanto siamo quasi in chiusura, visto che abbiamo la dottoressa Ippolito, non la vedo inquadrata, a quanto siamo arrivati con la cassa integrazione sui ritardi? Allora, stanno arrivando, allora il problema è questo: per quanto riguarda gli ultimi caricamenti, sembra che ci sia una tempistica di attesa che va sempre dai 60 ai 90 giorni, tipo quella caricata nel mese di novembre la stanno percependo in questi giorni, nel mese di marzo. Il problema fondamentale che rimane è che ci sono ancora lavoratori che non hanno percepito la prima cassa integrazione all'inizio della pandemia. Parliamo dall'11 marzo in poi, quindi marzo, aprile e maggio. Ci sono ancora lavoratori che hanno percepito le tranche successive, però rimangono sospese quelle caricate in queste prime 3 mensilità. Prima o poi arriveranno? Saranno dimagriti perché per 5 mesi non hanno mangiato. Direi proprio di sì, Sì, sono dimagriti. Il dottore Scalmazzi forse voleva intervenire, lo sento. Eccolo, sì. Per la cassa integrazione c'è un'altra problematica. Sì. Che la dottoressa Ippolito probabilmente sa far riferimento a chi ha presentato le domande di cassa integrazione nell'anno precedente. Dalle notizie che ho io, ci sono molte aziende, anche se non sono molte, sono solo il 5% come percentuale residuo, i cui dipendenti aspettano ancora la cassa integrazione di novembre e dicembre 2020 e ancora ad oggi, siamo a fine marzo, molti, più del 60%, non hanno ricevuto le mensilità di gennaio e febbraio, e credo che questo la dottoressa Ippolito lo può confermare. Assolutamente sì, sono cifre veramente irrisorie oltretutto, perché stanno chiamando un sacco di lavoratori che vogliono verificata effettivamente la singola posizione, perché stanno ricevendo degli importi che non superano i 200 euro, quindi si deve anche capire bene quello che è stato conteggiato e come è stato conteggiato, quindi alla fine stiamo vedendo che arrivano tardi
e arrivano anche in cifre assurde proprio. Pochi insomma, anzi niente quasi. Ci dobbiamo fermare, sì, sì. Ci dobbiamo fermare. Grazie alla dottoressa Ippolito, come sempre. Grazie a voi. Grazie al dottor Scalmazzi, ci vediamo prossima settimana. Buonasera. E grazie come sempre al nostro avvocato Pierpaolo Grazie Robigliero. a voi. Ci vediamo prossima settimana come sempre. Perfetto. Grazie anche a voi.